Quella cuciniamo insieme ad Andrea. Oggi farò una bevanda dissetante buonissima, ginger bug e poi di conseguenza ginger beer. Curiosi? E allora, amonin in cucina. Questo video lo divideremo in due parti. La prima parte tratterò il ginger bug, che non è nient'altro che uno start per poi poter fare qualunque bibita fermentata, e il secondo video invece mi dedicherò al ginger beer. Quindi prendiamo tutti questi elementi e cominciamo a preparare il ginger bug. Ovviamente la ricetta e il link del ginger beer la troverete in descrizione. Tagliamo nico nico nico, alias piccolo piccolo, lo zenzero. In un barattolo inseriamo lo zenzero tagliato, l'acqua che deve essere rigorosamente minerale, naturale, non dal rubinetto perché potrebbe esserci del cloro o altri trattamenti e i batteri muoiono. Così come poi, quando inseriremo lo zucchero, utilizziamo un cucchiaino di plastica perché anche lì i batteri sono allergici al metallo. Garza di cotone sopra, un elastichino e saibamo lontano dalla luce. Per 24 ore. Trascorse 24 ore rifacciamo la stessa operazione, ovviamente non mettiamo l'acqua, quindi solo zenzero e zucchero. Misceliamo e facciamo veramente sciogliere per bene lo zucchero. Questa è un'operazione che va fatta per 5-7 giorni. Il tempo varia ovviamente in base alle condizioni meteo, perché i batteri sono più contenti in estate, quindi fermentano prima, in inverno sono un po' più tristi e ci mettono un po' più di tempo. Ma comunque, dopo 3 giorni da questa operazione, voi vi accorgerete che in superficie si formerà questa schiumetta qua, vuol dire che i batteri si stanno attivando. E nati, insistiamo, non molliamo, di nuovo zucchero e zenzero, e dopo una settimana vi accorgerete di questa meravigliosa schiuma sopra, vuol dire che il ginger bug è bello che è pronto. Lo tappiamo con un bello tappo a vite, quindi sigillato, lo mettiamo in frigorifero. Ma mi raccomando, ogni 2 giorni fatelo sfiatare, ma se no scoppio un barattolo. Il ginger bug necessita di rinfreschi settimanali, ma questo lo vedremo nella prossima ricetta quando tratterò il ginger beer e bedamati!